Raccontano segreti a chi ne sa guardare e a scoprire Raccontano segreti a chi ne sa guardare e a scoprire Raccontano segreti a chi ne sa guardare e a scoprire Raccontano segreti a chi ne sa guardare e a scoprire Raccontano segreti a chi ne sa guardare e a scoprire Raccontano segreti a chi ne sa guardare E a scoprire ecco l'assistico ecco la feria ecco l'eu eccoci eccoci eccoci